Sicuramente siamo qui per sottolineare l'aspetto dell'operatività di Veneto Sviluppo, ancora una volta un plauso all'operatività di questo ente funzionale per la Regione del Veneto, 2 milioni di utili, con quasi 8.000 operazioni agevolate attivate nel 2022 a favore appunto delle piccole e medie imprese. È un dato che segna veramente un enorme risultato del settore e l'operatività appunto a livello regionale. Dimostrazione ancora una volta che il sistema produttivo ed economico nella nostra regione è la forza motrice, diciamo così, del mondo imprenditoriale che opera tra di esso e da qui poi parte a livello, diciamo così, organizzativo nell'ambito globale. E dunque sicuramente va un plauso a Veneto Sviluppo perché attraverso l'operatività mette in rete una visione di eccellenza e di operatività non di poco conto. Nell'elenco tra l'altro dei risultati possiamo anche sottolineare, entrando un po' nello specifico, l'esempio delle vetrerie artistiche di Murano, piuttosto che a realtà che operano nel settore energetico e nella realizzazione di impianti del fotovoltaico. Dunque dimostrazione con contributi a fondo perduto, ecco. È dimostrazione che c'è la massima attenzione tra le realtà del territorio e soprattutto quelle che si opera appunto nella programmazione e nella consapevolezza appunto del vestire per il futuro. E dunque possiamo soltanto fare un plauso alla struttura di Veneto Sviluppo, che ancora una volta opera nell'interesse di salvaguardare e operare in sinergia con le PMI, ossia le piccole e medie imprese. Alla cartoleria Pegaso a Borgo San Giovanni, super offerta su feltro, pannolence, gomma Eva 3x2 e sconti su tutti i nastri a metro. Passa alla Pegaso.